quale in notte solinga sovra campagne inargentate ed acque l'ave zefiro aleggia e mille vaghi aspetti e ingannevoli obietti fingon l'ombre lontane infralonde tranquille e rami e siepi e collinette e ville giunta al confin del cielo dietro a pennino o d'alpe o del tirreno nell'infinito seno scende la luna e si scolora il mondo spariscon l'ombre ed una oscurità la valle il monte in bruna orba la notte resta e cantando con mesta melodia l'estremo al bord della fuggente luce che di anzi di fu duce saluta il carrettiere dalla sua via tal si dilegua e tale lascia l'età mortale la giovinezza in fuga van l'ombre e le sembianze dei dilettosi inganni e vengon meno le lontane speranze ove s'appoggia la mortal natura abbandonata oscura resta la vita in lei porgendo il guardo cerca il confuso viatore invano del cammin lungo che avanzar si sente meta o ragione e vede che a sé l'umana sede esso a lei veramente è fatto strano troppo felice e lieta nostra misera sorte parve lassù se il giovanile stato dove ogni ben di mille pene e il frutto durasse tutto della vita il corso troppo mite decreto quel che sentenzia ogni animale a morte sancomezza la via lor non si desse in pria della terribil morte assai più dura d'intelletti immortali degno trovato estremo di tutti i mali ritrovar gli eterni la vecchiezza ove fosse incolume il desio la speme estinta secche le fonti del piacer le pene maggiori sempre e non più dato il bene voi colinette e piagge caduto lo splendor che all'occidente inargentava della notte il velo orfane ancor gran tempo non resterete che dall'altra parte tosto vedrete il cielo imbiancar nuovamente e sorger l'alba alla qual poscia seguitando il sole e folgorando intorno con sue fiamme possenti di luci di torrenti inonderà con voi gli etere i campi ma la vita mortal poi che la bella giovinezza sparì non si colora né d'altra luce giamai né d'altra aurora vedova è in sino al fine e dalla notte che l'altra età di oscura segno poser di dei la sepoltura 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 di dei la sepoltura